reverenza, poiché sei sì grande che per mare e per terra batti l'ali e per l'inferno tuo nome si spande. Tra i ladron trovai cinque cotali tuoi cittadini, onde mi vien vergogna e tu in grande orranza non ne sai. Ma se presso al mattin del ver si sogna, tu sentirai di qua da picciol tempo di quel che prato non c'altri t'agogna. E se già fosse, non saria per tempo, così fossei da chi pur esser dee, che più mi graverà con più mattempo. Noi ci partimmo e su per le scalere che n'avea fatto i borni a scender pria, rimontò il duca mio e trasse me, e proseguendo la solinga via tra le schegge e tra rocchi dello scoglio, lo pie senza la mano si spedia. Allor mi dolsi e ora mi ridoglio, quando drizzo la mente a ciò ch'io vidi, e più longegno a freno ch'io non soglio, perché non corra chi virtù non guidi, sicché se stella bo non miglior cosa, ma dato il bene ch'io stesso non m'invidi. Quante il villano che al poggio si riposa nel tempo che colui che il mondo schiara, quando la faccia sui tien meno ascosa, come la mosca cede alla zanzara, vede lucciole giù per la vallea, forse colà ov'è vendemmia e ara, di tante fiamme tutta risplendea l'ottava bolgia, sì com'io m'accorsi tosto che fui là ve il fondo pare. Qual colui che si vengiò con gli orsi e vide il carro de lì al dipartire, quando i cavalli al cielo erti levorsi, che non potea sì con gli occhi seguire che il vedesse altro che la fiamma sola, sì come nuvoletta in su salire, tal si muove ciascuna per la gola del fosso, che nessuna mostra il furto, e ogni fiamma un peccator invola. Io stava sovra il ponte a veder surdo, tanto che sì, che s'io non avessi un bronchion preso, caduto sarei giù senz'essere uno. E il duca, che mi vide tanto atteso, disse: dentro dai fuochi son gli spiriti, catun si fascia di quel che gli è inceso. Maestro mio, rispusi io, per udirti son io più certo, ma già mi ravviso che così fosse, e già voleva dirti chi è fuoco che vien sì diviso di sopra, che par surger della pira, ove Teocle col fratel fu miso. Rispose a me: là dentro si martira Ulisse e Diomede, così insieme alla vendetta vanno come a e dentro dalla lor fiamma si geme l'agguato del caval che fe la porta, onde uscì de romani gentil seme. Piangevisi entro l'arte perché è morta, veda mia ancor si duol d'Achille e del palladio pena vi si porta. Sei posso dentro da quelle
parlare, disse io. Maestro, assai te prego e ripriego che il priego vaglia mille, che non mi facci dell'attender niego finché la fiamma cornuta qua venga. Vedi che del disio ver lei mi piego. Ed egli a me: la tua preghiera è degna di molta loda, e io però l'accetto, ma fa che la tua lingua si sostegna. Lascia parlare a me, che io concetto ciò che tu vuoi, che ei sarebbero schivi perché fuor greci, forse del tuo detto. Poi che la fiamma fu venuta quivi dove parve al mio duca, tempo e loco in questa forma lui parlar audivi. O voi che siete due dentro ad un fuoco, s'io meritai di voi mentre ch'io vissi, s'io meritai di voi assai o poco, quando nel mondo gli alti versi scrissi, non vi muovete, ma l'un di voi dica dove per lui, perduto a morir, gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi, mormorando, pur come quella cui vento affatica, indi la cima, qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da cima, che sottrasse me più d'un anno, là presso a Gaeta, prima che si Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà per il vecchio padre, né il debito amor, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer potero dentro a me l'ardore, ch'io ebbi a divenir del mondo esperto e dei vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola dalla quale non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morrocco e l'isola di Sardi, e l'altra che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravamo vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta, Ercule segnò gli suoi riguardi a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Siviglia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia di nostri sensi, che è del rimanente. Non vogliate
negar l'esperienza dietro al sole del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni feci ossì acuti con questa razion picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti, e volta nostra poppa nel mattino, de reni facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino tutte le stelle. Già dell'altro polo vedea la notte e il nostro tanto basso che non sorgea fuor del marin suolo. Cinque volte racceso e tante casso lo lume era di sotto dalla luna, poi che entrati eravam nell'alto passo, quando n'apparve una montagna bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non ne avea alcuna. Noi ci allegrammo e tosto tornò in pianto, che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. Tre volte il fe girar con tutte l'acque e alla quarta levar la poppa in suso, e la prora ire in giù. Sovrano.